ballo da sola sotto cieli africani trafitti di stelle consumo passioni sfiorite in un cosmo di rimpianti irrisolti conscia di un futuro matrigno tessitore di reti malvagie ballo da sola in un giardino fatato di mostri avvenenti e crudeli che mi seducono e poi mi abbandonano fra lupi e avvoltoi famelici che mi ghermiscono e mi prendono l'anima nell'incantesimo di sogni traditi ballo da sola con ostentata indifferenza in una saga opprimente di consunzione e di oblio guardo in compresa il tracciato delle mie lacrime rigagnoli consapevoli di crudeltà gratuite a cui oppongo con faticosa dignità negletta indifferenza e altro non trovo in questa infinita solitudine che effimero vuoto e rassegnata torno a leccarmi le piaghe e volermi ancora illudere a piedi nudi sui prati di Namibia